Farò di tutto per difendere il titolo Ma una nuvola rossa affoggia il mondo Se la metterò tutta per vincerlo Un tuffo a bomba nella felicità Gli avversari sono tosti Tutti, nessuno scuso Che belli tutti che gli erano resa difficile, difficile, difficile Ma quando sento questo suono Penso solo ad arrivare prima MotoGP 2023 La nuova stagione accende l'Italia E con la Sprint Race senti la gara già di sabato Dal 25 marzo su Sky Sport MotoGP